Non è facile capire chi è, chi ha ragione, chi ha torto. Tutti hanno delle responsabilità, ma certo, le scelte di Berlusconi, no. Le scelte di Berlusconi, no. No, perché guarda, ti dico, Berlusconi, Berlusconi, no. Berlusconi, Berlusconi, no. Berlusconi, no. Berlusconi, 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 no. No, Berlusconi, no. No, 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 no. Scusa, sono mortificato, scusa, veramente. Perché mi salta quando il Berlusconi a me. Ti porto subito al Grand Hotel.